Calciomercato in grande movimento per le squadre agrigentine di Serie D. Il Canicattì ha infatti ingaggiato Ciccio Millesi in qualità di collaboratore tecnico di mister Orazio Pidatella ed ha anche confermato Giuseppe Ferruccio quale preparatore atletico. Inoltre è stato confermato il difensore Filippo Raimondi, il portiere Tommaso Scuffia, l'attaccante del 2000 Abubakar Sidibe e l'esterno Giuseppe Tedesco. Per quanto riguarda la vicina di casa, la San Cataldese ha ringiovanito un pochettino i ranghi con il tesseramento dei difensori Emanuele Osague, classe 2004, Ismaele Bonacorso 2005, poi ci sono i centrocampisti Federico Sino 2004 e Giuseppe Zappulla 2005, oltre il centrocampista Alessio Lonigro del 90. E poco calciomercato, almeno sinora, per il Licata, che ha semplicemente confermato il portiere Federico Valenti e i difensori Benny Calaiò e Alessandro Cappello. Il Sant'Agata ha ingaggiato l'attaccante del 2003 Federico Aquino ed ecco qua la notizia, la novità, è il difensore agrigentino puro sangue Michele Fragapane del 93. Per quanto riguarda la squadra biancazzurra agrigentina, bel colpo dell'Acreas, che ha tesserato l'esperto attaccante catanese Gianluca Litteri, classe 1988, e il giovane centrocampista spagnolo Xavi Perez, proveniente da Limonese. Da ricordare che lunedì prossimo scatta la preparazione precampionato e diversi calciatori sono arrivati o stanno per arrivare in previsione delle preventive visite mediche. E intanto l'argentino Cristian Lama, che è arrivato proprio di recente, ha rilasciato una prima intervista del biancazzurro che seguiamo immediatamente. Cristian Jama ritorna in Sicilia dopo 3 anni. Quali sono le prime sensazioni? Sono molto contento di essere un'altra volta in Sicilia, questa volta rappresentando l'Agragas. Sono molto convinto che sarà un anno molto importante. Questo solo dipende da noi e sicuramente da tutti i miei compagni. Cosa ti ha convinto a scegliere Agragas? Guarda, voleva tanto tornare in Sicilia, al di là di che ci sia gente dietro questa società che la conosco, quindi so che è gente seria e che vuole fare bene, quindi sicuramente si farà così. Cosa ti senti di dire ai tifosi? Che ci accompagnino durante tutto quest'anno, che sicuramente noi cercheremo con i fatti dare tutto sul campo. Hai già avuto modo di sentire mister Coppa? Quali sono le prime impressioni su di lui? No, ancora non ho sentito Marco, sicuramente ci troveremo dopo 3 anni, un'altra volta lunedì, quindi sono molto contento. In bocca al lupo Cristian, forza Agragas. Grazie, forza.